Dal 5 al 9 ottobre a Palermo e Mazzara del Vallo torna a Blue Sea Land, l'expo dei distretti agroalimentari del Mediterraneo, Africa e Medio Oriente, con 50 paesi partecipanti, nella suggestiva cashba di Mazzara del Vallo, per conoscere ed apprezzare le eccellenze di sapori di mare e di terra. Protagonista la Blue Economy con eventi, degustazioni, incontri commerciali, workshop e spettacoli. Scopri il programma su www.blusiland.eu